오늘 본문 말씀을 보면서 이 맹인의 입장이 한번 되어봤습니다. E oggi vedendo questi versi della Bibbia abbiamo provato a metterci nei panni di questo cieco. 태어날 때부터 맹인이 됐는지 뭐 사고 때문에 됐는지는 모르겠지만 벙어리, 귀머거리도 괜찮고 손발이 없어도 되는데 눈이 안 보이는 만큼 힘든 것 없을 것 같아요. E non sappiamo se questa persona cieca in realtà è diventata cieca sin dalla nascita o per un incidente, però ci sono sordomuti, però la cosa più difficile sono i ciechi. 근데 오늘 이 맹인이 너무너무 복된 날을 맞이한 거예요. E in questo giorno il cieco ha avuto delle grandi benedizioni. 실제로 이 사람이 원했던 거는 눈을 뜨는 거는 맞지만 이전에 자기 일을 좀 알아달라 이거예요, 예수님한테. E è vero che lui quello che voleva era la guarigione, però un'altra cosa che voleva era la pietà appunto da parte del Signore. 그리고 자기의 이 상황을 바꾸고 싶겠죠, 당연히. E sicuramente poi voleva cambiare anche la sua identità. 근데 이 사람이 맹인이니 갈 것도 없고 하니까 거지예요. E non solamente era cieco, era anche vagabondo. 그런데 보이는 건 없지만 웅성웅성 소리가 들리니까 무슨 일이 일어났냐 이제 물어보죠. E siccome sente delle voci, lui chiede che cosa stia succedendo. 근데 그 사람들이 37절에 보니까 나사렛 예수께서 지나가신다 이렇게 얘기했어요. E nel 37esimo verso c'è scritto che passava lì Gesù il Nazareno. 근데 이 사람이 그 얘기를 듣자마자 내가 소문으로 들었던 그분, 죽은 자도 살리고 죄인을 고치고 하나님이라는 그분이 지나간다고 이 마음으로 이 사람은 지금 빨리 이해를 한 거예요. Allora lui appena sente che sta passando Gesù il Nazareno, capisce chi è e allora dice colui che riesce appunto a curare. 듣자마자 이 맹인이 뭐라고 하냐, 외쳐 이러다. 외치는 게 그냥 비명 지르듯이 고함을 지른 거예요. 외쳐 이르되 다윗의 자손 예수여 나를 불쌍히 여기소서. 목을 메고 얘기를 하는 거예요. E allora c'è questo cieco che non si mette semplicemente a parlare, ma dice appunto, egli gridò e dice Gesù figlio di Davide abbi pietà di me. 이 한 외침 속에 이 사람의 모든 중심이 다 들어있어요. E attraverso semplicemente questa frase noi riusciamo a capire l'orientamento di questo cieco. 다윗의 자손 예수여 이랬어요. Ovvero dice appunto figlio di Dio. 이 말은 저기 나사렛에 있는 목수 요셉의 아들 예수가 아니라는 걸 알았다는 거예요. Ovvero parla appunto figlio che non è semplicemente il figlio del pastore, ma è il figlio di Davide. 소문만 듣고 이 사람은 이미 그 예수를 만나면 내 인생 문제 끝난다 이걸 알은 거예요. Quindi è come se sapesse che se lui gli dava i problemi a questo Gesù, sapeva che lui avrebbe ricevuto la cura. 여러분이 지금 만약에 내 앞에 지금 하나님이 계신다. 그럼 여러분 뭘 말하고 싶으세요? E se per esempio voi aveste davanti a voi il Signore, che cosa voi vorreste desiderare? 그게 여러분이에요. 그 마음 생각나는 그게 여러분 자신이에요. E quello rappresenta la vostra identità. 그러면 그 부분을 하나님한테 얘기하세요. Allora dobbiamo cercare di dire questa cosa al Signore. 저는 요즘 계속 드는 생각에 만약에 내가 이 복음을 전하지 않으면 난 어떻게 살지? 그 생각을 좀 많이 해봅니다. E spesso in questi giorni penso se io non stessi evangelizzando che cosa stia facendo adesso. 저 같은 경우는 우울증 올 것 같아요. E probabilmente sarei depressa. 왜냐하면 살 소망이 없어질 것 같아요. E perché non avrei un desiderio per vivere. 하나님을 안다라는 거는 나를 진짜 아는 거거든요. E il fatto che io conosco il Signore significa che io conosco me stesso. 우리가 내가 아는 것 같지만 사실 몰라요. Perché noi pensiamo di conoscere noi stessi quando in realtà non ci conosciamo. 근데 예수님을 정말 알잖아요. 만나버리잖아요. 그러면 나를 이해해요. 내가 어떻게 살아왔는지, 나는 누군지, 어떤 존재인지, 어떤 가치가 있는 자인지 알게 돼요. Mentre se noi conosciamo il Signore riusciamo a capire il valore di noi e quindi quale sia anche il nostro orientamento. 근데 많은 기독교인들이 이 예수님 하나님을 대충 알아요. Però molti cristiani conoscono il Signore in modo molto superficiale. 대충 알면서 알고 있다라고 생각해요. Quindi conoscendolo in modo superficiale loro pensano che in realtà lo conoscano per bene. 맹인이 코끼리 다리를 한쪽을 딱 만졌어요. 누가 그 코끼리라고 말해줬어요. 그럼 만지긴 했고 코끼리라는 건 알겠어요. 만지니까 촉감도 코끼리 가죽 같고 알아요.
E se per esempio c'è un cieco e a questo cieco gli facciamo toccare una zampa di un elefante e noi gli diciamo questo è un elefante, probabilmente lui ricollega quel contatto con un elefante. 그러면 그 맹인은 코끼리 이러면은 자기가 만져본 그 느낌만 알고 있어요. 그게 코끼리인 줄 알아요. Quindi quella persona cieca conosce l'elefante solamente con quel tatto. 우리가 예수님을 어떤 한 부분에서만 알면, 예를 들어서 내가 예수님께 기도해서 내 병이 나았다. 그래서 나는 예수를 믿는다 이러면은 그 사람은 예수 이러면 병 고쳐주는 분 이것밖에 몰라요. Quindi la stessa cosa vale anche per noi. Se per esempio noi conosciamo Gesù solamente come colui che mi ha risolto quel determinato problema, allora per me Gesù è colui che mi risolve un problema. 그런데 하나님이 왜 예수님을 보내주셨고 나는 왜 예수님을 믿어야 되고 나는 이 땅에 뭐하러 사는지를 여러분 정말 예수님 안에서 발견하고 알게 되면요, 여러분이 생각지도 못한 하나님을 알게 돼요. E se invece conosciamo veramente come mai Gesù è venuto su questa terra, che come mai in quale modo lui ci abbia salvato, allora noi conosceremo un lato diverso. 진정한 나를 알 수 있는 유일한 방법, 예수님을 알아야 돼요. E il modo più corretto per conoscere se stessi è conoscere Gesù. 저는 이 예수 그리스도를 딱 만나고 나니까 아, 내가 중고등학교 때 그랬을 수밖에 없었구나라는 게 이해가 되더라고요. E adesso che ci ripenso, penso a come mai io abbia avuto così grande fede quando ero alle medie. 우리 아버지가 왜 그랬을까 이해가 되더라고요. Adesso ripensandoci riesco a capire come mai io ero in quello stato e come mai mio padre, per esempio, si era comportato in quel determinato modo. 그리고 나의 미래 난 어떻게 될까 알겠더라고요. E poi riuscivo a capire anche come sarei diventata poi nel futuro. 나의 과거, 현재, 미래를 알면 점쟁이 찾아갈 필요 없잖아요. E se io conosco il mio passato, presente e futuro, non ho necessità di andare a trovare un veggente. 오늘 내가 일을 하고 몸을 움직이고 생활을 하고 살지만 이 오늘은 나의 미래를 위한 연습이라는 거를, 실질적인 연습, 열매를 얻기 위한 연습이라는 거 알고 하기 때문에 피곤하지 않고 낙심하지 않게 돼요. E se io adesso cerco di farmi forza e cercare di seguire la parola del Signore, allora io non sarò stanco. 유명한 철학가들이 왜 자살을 하느냐, 계속 인생에 대해서 생각을 해보니까 죽으려고 사는구나, 결론이 그렇게 나서 그들이 자살을 많이 하는 거예요. E molti filosofi si suicidano perché dicono qual è il senso di questa vita? Il senso della vita alla fine è andare sempre verso la stessa cosa, che è la morte. 성공하려고 공부했는데 성공 못하면요? Se io cerco di studiare meglio possibile per diventare ricco e non riesco a diventare ricco, 부자가 되려고 엄청 노력을 했는데 부자가 안 되면요? se mi sforzo per diventare ricco ma alla fine non lo divento, 그때 오는 그 자괴감, 스스로 무너지는 생각, 희망이 없다라는 생각, 그때부터 우울증이 오기 시작하죠. allora ci sarà questo senso, questo umore che sarà giù, allora che mi permetterà di soffrire di depressione. 그런 사람들은 매일매일 뭐를 해도 만족이 없고 감사가 없고 힘들어요. E queste persone la caratteristica è che ogni giorno non riescono a ringraziare. 그래서 나의 과거, 현재, 미래를 아는 유일한 방법은 예수님을 만나야 돼요. Quindi per poter conoscere il mio passato, presente e futuro è cercare di conoscere meglio possibile Gesù. 그러면 이 거지를 하게 된 이 맹인은 지금 이 시간까지 얼마나 많이 나는 왜 이럴까? 내 인생은 왜 이럴까? 나 왜 이렇게 태어났을까? 생각 안 했겠냐고요. E molto probabilmente questo vagabondo e anche cieco avrà pensato tutta la vita come mai lui fosse in quella situazione. 근데 소문을 들었어요. 나사렛 예수라고 있는데 그분은 하나님이라 한다. 그분에게 기도하면 문제가 해결된단다. 그 소문을 들은 거예요. E però lui sente delle voci che dice che Gesù il Nazareno è colui che riesce a curare solamente attraverso la voce. 그래서 이 사람이 예수님한테 고함에 비명을 질렀어요. 어디로 가는지 눈이 안 보이니까 모르니까 비명을 지르면서 다윗의 자손 예수여 나를 불쌍히 여기소서 이래요. Allora questo cieco, senza neanche sapere da dove viene Gesù, parla nel vuoto e grida dicendo Gesù figlio di Davide abbi pietà di me. 이 한 문장 속에 내 과거, 현재, 미래 난 어떻게 할 줄은 모르겠어. 나 어떻게 하면 좋아요? 당신은 하실 수 있죠? 이거 질문한 거예요. E questo significa anche che lui ha cercato di fare di tutto, però lui non è riuscito a trovare una soluzione e dice a Gesù di avere pietà di lui.
근데 그 앞에 가는 사람들이 이 사람을 꾸짖었다라고 되어 있죠. 39절에 보니까요. E se però vediamo poi nel 39esimo verso dicevano che coloro che li precedevano lo sgridavano 뭐 친절하게 조용해라 이렇게 씁니까? e probabilmente non l'avranno detto con gentilezza. 여기 꾸짖어라는 원어에 보면은요. 예수님이 사탄을 물리칠 때 쓰는 단어예요. E questo termine di tacere è anche il verbo che viene utilizzato per riferirsi anche a Satana. 좀 mu시하면서 강력하게 어디 니까지 게 시끄러 이게 모두 포함된 거예요. Ovvero non gli dice semplicemente di stare in silenzio, ma gli dice appunto di tacere. E tacere significa anche il fatto di chiedergli di stare in silenzio in modo maleducato. 이런 상황에 사는 사람들은 평소에 눌려 있잖아요, 삶이. E la maggior parte di queste persone sono coloro che si sentono sempre un po' subordinati. 그러면 이 얘기를 들었을 때 움츠려들고 눌리고 자존심도 상하고 겁도 나고 저 사람들 나를 해코지하면 어떡할까? 그래서 말도 못할 수도 있어요. E quindi poi la reazione potrebbe essere che quella persona che ascolta queste sgrida in realtà potrebbe sentirsi un pochino a disagio. 그럼 우리가 만약에 이런 입장이면 대부분 어떻겠어요? 낙심하고 그래 뭐 내까지 게 뭐 이러면서 원래 가지고 있는 상처들이 있을 거 아니에요. 맹인을 하고 맹인이 됐고 거짓을 하면서 받았던 상처들이 엄청 많은 거예요. 그게 또 다시 슉 올라왔겠죠. E se io fossi per esempio nel suo caso probabilmente mi sentirei ancora più a disagio, non riuscirei neanche più a parlare e avrei la voce bassa. 여러분은 누가 여러분에게 뭐라고 할 때 언제 제일 자존심 상하고 기분 나쁘세요? E provate a pensare quando per esempio a voi qualcuno quando è che voi vi sentite umiliati. 예, 우리는 이제 다민족이니까 이탈리아라는 땅에 사니까 인종차별 당할 때도 많이 있죠. E ci sono casi in cui noi per esempio otteniamo delle critiche di razzismo. 제가 이제 처음 여기에 살 때는 어떤 여자분이 욕을 했는데 제가 말귀를 못 알아들었어요. E quando ero appena venuta in Italia c'era questo caso in cui una signora mi aveva parlato e mi aveva detto anche delle parolacce, però io non capendo l'italiano non avevo capito. 근데 시간이 지나서 그 말을 알고 나서는 그 단어를 절대 안 잊어버리더라고요. E però da quel momento in cui ho conosciuto quel termine, io quel termine non me lo dimentico. 근데 또 한 번 어떤 일이 있어서 어떤 여자가 저한테 무슨 얘기를 하다가 난 이들의 말을 잘 못해서 못 알아듣는다 이러니까 저한테 또 욕을 똑같은 단어로 욕을 하더라고요. E poi c'era stato anche un altro caso successivamente dove c'era una signora che mi stava spiegando qualcosa e gli avevo detto che non riusciva a parlare l'italiano per bene e lei mi aveva insultato con la stessa parola. 근데 제가 그 단어를 알아듣겠더라고요. E io ero riuscita a capire quella parola. 그래서 기분 나빠서 제가 막 뭐라고 했어요. Allora gli avevo poi risposto 그랬더니 오히려 뭐라냐 알아들으면서 못 알아듣는다는 거예요. e lei mi diceva tu riesci a capire e a comprendermi perché fai finta di non comprendermi. 그럴 때 이 말이 안 돼서 여러분 내 생각과 이 기분을 표현 못하는 거 여러분 아시죠? E quindi anche voi saprete che cosa significa cercare di voler esprimersi ma non riuscire ad esprimersi per la lingua. 그러면 무슨 생각이 납니까? 우리나라 가버릴까? 이런 생각이 들어요. 믿음이 없을 때는. E quindi quando noi non abbiamo fede, certamente il primo pensiero che ci torna è se dobbiamo tornare in Corea. 그리고 우린 또 그렇게 생각하죠. 저 무식한 거, 여기나 하고, 저 수준 낮은 거 이런 생각은 하는데 이거 말로 표현할 수가 없는 거예요. Quindi noi possiamo pensare che quella persona sia ignorante, però noi dobbiamo cercare di capire. 그런데 이 맹인은 어떻게 했느냐? 더욱 크게 소리질러 다윗의 자손이여 나를 불쌍히 여기소서 그랬어요. E però che cosa succede? Che cosa dice in realtà poi questo cieco? Dice che grida ancora più forte e gli dice ancora figlio di Davide abbi pietà di me. 이 맹인은 지금 말고는 자기한테 기회가 없는 거예요. Quindi lui sa che questa è la sua ultima e solamente opportunità. 우리가 세상에서 욕먹고 힘들고 억압당하고 무시당할 때 하나님을 더 찾아버리면 되는데 우리는 내 생각 속에 쑥 창세기 3장 속에 빨려 들어가죠. E quindi noi sappiamo che noi quando noi siamo in debolezza dobbiamo cercare di gridare ancora più forte per il Signore, mentre quello che noi facciamo è entrare all'interno del nostro piccolo rifugio. 그러면서 혼자 상처받고 기분 나빠하고 그걸로 몇 날 며칠을 또 가지고 있고 이런 상태가 됩니다. E quindi siamo in questo stato in cui noi abbiamo cadiamo in queste nostre fragilità e non riusciamo ad uscire da questo nostro piccolo rifugio. 근데 이 맹인은요
예수님이 지나간다는 말만 듣고 나를 불쌍히 여기소서 그랬어요. E però Gesù riesce a dire, questo cieco riesce semplicemente a dire di avere pietà per lui. 근데 예수님이 대답하기 전에 사람들이 먼저 이 사람을 불쌍하게 만들어 버려요, 지금. E però prima che Gesù si fermi, in realtà è la folla accanto che lo rende ancora più debole. 우리가 하나님 앞에 무릎을 꿇고 기도를 하려고 할 때 우리가 기도를 하려고 하는데 이상하게 믿을 수 없고 안 믿고 싶고 기도 안 하고 싶고 짜증나는 일들이 생긴단 말이에요. E ci sono casi in cui io voglio mettermi a pregare, però nel momento in cui mi voglio mettere a pregare ricominciano ad avere questi miei piccoli pensieri che continuano a toccare il mio pensiero. 그럴 때 내가 기도하려고 했던 내용과 목적과 내 중심을 다시 확인해야 돼요. Allora in quel momento devo cercare di riaccertarmi del motivo per cui io stavo pregando. 이 맹인은요, 그 부분에 정확했어요. Per questo cieco questo orientamento era ben fisso. 다윗의 자손이여 나를 불쌍히 여기소서. 나 좀 보세요. 내 지금 이렇죠. 이게 아니에요. 나 자신, 내가 지금 내 과거, 현재, 미래 이 나를 좀 불쌍히 여겨주세요. 이거예요. Ovvero questo cieco non dice guarda me come sono fatto, come sono cieco, ma dice figlio di Davide abbi pietà di me come io, la mia identità nel passato, presente e futuro. 이 사람은 맹인이고 거지예요. Questa persona è sia un vagabondo che un cieco. 그러면 나 눈 좀 뜨게 해주세요. 내지는 나 좀 부자는 아니어도 내 거지 좀 안 하게 해주세요. 이렇게 말할 수도 있잖아요. E avrebbe potuto dire fammi vedere, oppure avrebbe potuto anche dirmi fammi vivere una vita più agiata che non sia un vagabondo. 이 사람은 자기의 근본을 해결하고 싶은 거예요. Però questa persona vuole vedere risolto le sue fondamenta. 우리가 하나님 믿는다지만 안 믿는 이유가 뭐냐? 하나님 앞에 나를 열지를 않아요. E qual è il motivo per cui noi non riusciamo ad ottenere delle cure da parte del Signore? Questo probabilmente perché non riusciamo ad aprirci completamente. 내 생각으로, 내 계획으로, 내 방법으로 내가 하면 될 것 같아서 그리고 내가 하는 게 차라리 속 편해서 습관이 그렇게 들어서 하나님께 안 물어보고 내 방법으로 한단 말이에요. E questo perché noi pensiamo che il mio metodo sia quello corretto e che ci porta quindi a una risoluzione. 이 사람들이 이 맹인이 예수님한테 나를 불쌍히 여겨달라고 말하니까 조롱하고 무시하고 야 꺼져 이런 식으로 얘기를 한 거예요. E queste persone quando vedono che il cieco sta chiedendo pietà, le persone accanto gli dicono di tacere e quindi è come se lo ignorassero. 그래서 40절에 보니까 예수님이 그 소리를 듣고 머물러 서서 명령하시면서 데리고 오라고 하셨어요. E infatti nel 40° verso c'è scritto che Gesù, fermatosi, comandò che il cieco fosse condotto a lui. 근데 우리 예수님이 질문이요. 41절에 보니까 내게 무엇을 하여 주기를 원하느냐? 이 질문을 하셨어요. E però nel 41° verso poi dice che vuoi che io ti faccia? 당연히 눈 뜨는 거죠. E sicuramente era quello di aprire gli occhi. 근데 그 앞에 이 사람이 나를 불쌍히 여겨서라고 했지 나 눈 좀 뜨게 해주세요. 안 했어요. E lui non aveva detto che voleva vedere con i suoi occhi, ma diceva semplicemente che voleva avere pietà da parte di Gesù. 우리가 구원을 받고 신앙생활을 할 때에 내 내적 사람이 변해가려고 하면 내 속 사람이 변하려고 하면 거기에 복음이 들어가야 되거든요. 그 부분에. E quando anche noi vogliamo vedere risolto qualcosa, dobbiamo cercare di vedere risolto qualcosa della nostra essenza da parte del Vangelo. 어떤 사람은 병이 난 기적도 체험했고 정말 특별한 체험을 하기도 했지만은 사실은 하나님을 안 믿고 예수님을 안 믿는 사람들이 너무 많은 기독교인들이 있거든요. E noi sappiamo che ci sono tante persone, tanti cristiani che in realtà non riescono a ricevere appunto delle essenze appunto per questo motivo. 그러면 왜 예수님이 이 사람 당연히 눈 뜨는 거 원하는 거 아시잖아요. 근데 왜 예수님 장난치는 것도 아니고 약 올리는 것도 아니고 내게 무엇을 하여 주기를 원하느냐라고 질문을 하셨을까요? E quindi Gesù sapeva che cosa voleva quel signore, quel cieco, però comunque sia gli chiede che cosa vuole che lui faccia. 자기 입으로 직접 하나님께 말하게 하는 거예요. Ovvero vuole che questo cieco possa dire con le sue parole che cosa vuole. 여러분 이런저런 질병이 있습니까? E se voi avete tante malattie, 대부분은 약 먹고 병원 가고 하지 죽기 전에는 낫게 해달라 기도 안 해요.
Ci sono per esempio delle medicine che possono essere date a voi, però queste medicine non vi vengono date prima della vostra morte. 그리고 실제로 그 질병이나 그 갖고 있는 그 문제에 대해서 생각보다는 심각하게 생각을 안 해요. E anche la maggior parte dei casi non pensiamo in modo serio. 알코올 중독자, 마약 중독자, 각종 중독자들은 그 병이 얼마나 심각한지를 몰라서 하나님한테 기도를 안 하더라고요. Ovvero coloro che dipendono per esempio dall'alcol oppure delle droghe non sanno quanto sia grave il loro caso. 왜 거기서 못 빠져나오느냐? E come mai non riescono ad uscire da questa dipendenza? 알코올 치유, 마약 치료하는 병원이나 이렇게 어떤 수용소에 넣어두면 그때는 되는데 나오면 왜 또 하느냐? Se vanno per esempio in un centro, allora loro riescono a non diventare più dipendenti, però una volta che escono in questo mondo ritornano allo stato iniziale. 죽기 아니면 살기로 난 이거 해결을 해야 되겠다라는 그 마음이 없는 거예요. Quindi è come se non avessero quel pensiero di voler veramente smettere. 참 희한하죠. 그것 때문에 여러 사람을 괴롭히고 자기도 괴로운데 그거를 끝내고 싶다라는 이 생각이 강력하지가 않는 거예요. Quindi è come se non avessero questo pensiero serio di voler realmente finire questa dipendenza. 우리가 이런 식으로 이상하게 하나님 앞에 뭐라 그러죠? 뻗대는 거, 하나님 앞에서 내가 버티는 거 이런 걸 우리가 많이 해요. E quindi quello che noi facciamo davanti al Signore è quello di cercare di essere sempre più saldi e non muoverci. 작은 거 하나라도 하나님 앞에 내 속 사정을 얘기하고 내 속마음을 얘기하는 거 하나님 모르시냐고요. 아시는데 하나님 우리가 그렇게 하기를 원하세요. Quindi ovviamente il Signore conosce anche il nostro sentimento ed è sempre a conoscenza, però vuole che Lui lo facciamo con le nostre parole e ci esprimiamo. 왜냐? 우리가 입을 열고 고백할 때 하나님의 능력, 그분의 그 선하심, 나를 인도하심, 책임지심을 인정하기 때문에 그래요. È perché nel momento in cui noi chiediamo e desideriamo è come se noi ammettessimo la sua identità. 그래서 예수님이 42절에 그에게 이르시되 보라 내 믿음이 너를 구원하였느니라 하시매. E nel 42esimo verso c'è scritto: recupera la vista, la tua fede ti ha salvato. 우리의 문제가 해결이 안 되는 거는요. 우리의 믿음 문제예요. Quindi significa che se il nostro problema non si risolve, il problema sta nella nostra fede. 기도를 많이 하고 강력하게 하고 성경을 많이 읽고 이래서 응답이 되고 해결이 되는 게 아니에요. Quindi non è che se noi vediamo risolti i nostri problemi semplicemente pregando tanto. 하나님, 예수님을 나의 주인으로 인정하는 그 순간 깨달을 때, 말씀이 깨달아질 때 그때 역사가 일어나는 거예요. Ma ha luogo nel momento in cui la mia fede diventa sempre più grande. 우리의 신앙생활이 잘 안 간다? 내가 문제가 있는 거예요. E se la mia vita cristiana non ha tanto più senso, il problema sta nella mia fede. 내 믿음이 너를 구원하였느니라. Infatti dice: la tua fede ti ha salvato. 참 하나님의 그 열심에 대해서 생각을 해보면은요. E se proviamo a pensare alla diligenza di Gesù, 구원해 주실 때 모든 걸 다 주셨어요. e nel momento in cui ci ha salvato, Lui ci ha dato tutto. 근데 어떤 사람은 구원받자마자 성령의 은혜를 알고 신앙이 막 자라는 사람이 있는가 하면 E in questi casi ci sono persone che vedono la fede accrescersi nel momento in cui vengono salvati. 어떤 사람은 잠시 그때 생기는 약간의 평안 그거 한번 느낌 있고 그 다음부터는 그냥 일상생활하는 사람들도 있어요. E poi ci sono persone che invece ottengono questa pace nel momento della salvezza, poi ritornano alla loro vita quotidiana. 그런데 언약의 사람이 있어요. E però poi ci sono persone che ottengono il patto. 언약의 사람은 하나님이 쓰시려고 하는데 그 당사자가 하나님께 관심이 없는 사람이 있어요. Ovvero sono persone che vogliono essere utilizzate dal Signore, ma quella persona non è interessata a diventare quella persona. 그런 경우는 아주 표가 사실은 쉽게 나요. 알 수 있어요. 쉽게 알 수 있어요. E in questo caso è ben evidente. 하는 것마다 안 돼요. Ovvero tutte le cose che fa non riesce mai ad aver successo. 그리고 늘 평안이 없어요. E non ha mai pace. 그리고 자기 양심 깊은 곳에는 알아요. Però poi lui nel suo conscio lo sa. 근데 이 사람들이 방향을 조금만 틀잖아요. 하나님 쪽으로. Ma se queste persone si orientano un attimino verso il Signore, 그러면 그렇게 애쓰고 노력해도 안 되던 것들이 이상하게 하나씩 해결이 되기 시작해요. allora vedranno che tutte queste piccole cose, questi piccoli accadimenti verranno risolti senza nessun tipo di sforzo. 그러면서 하나님께 길들여지죠.
e quindi si abituano alle cose del Signore. 하나님께 길들여진 사람을 온유한 사람이라고 그럽니다. E quindi coloro che si abituano alle cose del Signore sono coloro appunto che sono santi. 지금 이 맹인이 이제 눈을 떴어요. Quindi questo cieco riesce a vedere 43절에 보니까 곧 보게 돼요. e infatti se ne vediamo nel 43esimo verso, nello stesso momento recuperò la vista, 하나님께 영광을 돌리며 lo seguiva glorificando Dio, 예수를 따르니 seguiva Dio 백성이 다 이를 보고 하나님을 찬양하니라. e tutto il popolo visto ciò diede lode a Dio. 한 사람이 진짜 신자가 되고 나면은요. Quindi se solamente una persona dopo diventa una persona fedele, 일단 하나님께 영광 돌리게 돼 있어요. allora sicuramente glorifica il Signore 그리고 반드시 예수님을 따르게 돼 있어요. e quindi segue Gesù 그리고 다른 사람들이 보고 알아요. e le altre persone lo vedono e riescono a comprendere 소문이 나요. e quindi poi le voci girano, 아, 하나님이 저렇게 했더라. ovvero il Signore lo ha reso in quel modo. 그러면 이 맹인도 소문을 듣고 하나님이신 예수님이 그렇게 했다 하더라 라는 소문을 듣고 오늘 이 사람이 예수님 지나간다니까 고함을 지른 거예요. E quindi anche questo cieco diventa lui stesso testimone e sa che Gesù è colui che è passato ed è per un motivo per cui lui si è messo a gridare. 여러분이 생각할 때 여러분 안 불쌍하세요? 한 번씩? E se voi pensate a voi, certe volte non avete pietà di voi, 나는 왜 이럴까? ovvero come mai io sono in questo modo, 아, 어떻게 해야 되지? che cosa devo fare? 여러분 그럴 때 주님 앞에 주님 저를 좀 불쌍히 여겨주세요. Allora in quel caso dovete chiedere al Signore dicendo: ah Signore, abbi pietà di me. 참 잘 인도받고 싶고 따르고 싶은데 잘 안 됩니다. Ovvero voglio ricevere la tua guida dello Spirito Santo, però abbi pietà di me. 하나님 우리한테 그거 원하세요. E quello che vuole il Signore è semplicemente questo. 안 됐는데 되는 것 같이 하면서 Non vogliamo che noi fingiamo che le cose vadano bene, 주일에 오면 주일만 하나님 잘 믿는 것 같이 하면서 non vuole che noi fingiamo di avere la fede solamente la domenica, 예배는 사람에게 드리는 게 아니잖아요. perché il sermone non è qualcosa che noi facciamo alle persone. 예를 들어서 제가 있을 때 없을 때 교회가 달라진다. 제가 있으면 같이 예배드리는데 없으면 예배 안 드린다. 그러면 저 때문에 예배를 드리는 건가요? E se per esempio nella nostra chiesa si fa il sermone solamente quando io ci sono, allora significa che la chiesa gira a causa mia. 예배는 영으로 하나님을 경배하고 찬양하는 거예요. Però in realtà il sermone è qualcosa che noi facciamo con il nostro spirito per glorificare il nome del Signore. 근데 왜 모여서 합니까? E però allora perché ci raggruppiamo? 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에서는 나도 그들 가운데 있다고 예수님 말씀하셨기 때문에 그래요. E perché è il Signore stesso che ci ha detto: per coloro che si riuniscono più di una persona, il Signore è presente lì con loro. 사탄도 이 땅에 모든 그 저주를 베풀기 위해서 늘 조직을 가지고 모임을 가진다고 성경에 나와요. 사단의 모임이 있다고 적혀 있어요. E anche nella Bibbia c'è scritto che anche Satana si incontrano in raggruppamenti. 근데 사탄은 시 공간을 초월해서 모인단 말이에요. Però Satana si raggruppano in modo che il tempo e lo spazio poi trascendi. 근데 우리는 그렇게 안 하니까 늘 당하는 거예요. Però noi, siccome non siamo in grado di fare in quel modo, noi subiamo. 여러분, 많은 모양으로 자세로 성경을 많이 읽고 기도를 몇 시간씩 하고 이게 아니고 내 마음의 안테나가 하나님을 향하여 이렇게 같이 스파크가 일어나면 돼요. Quindi non è importante appunto dove io mi incontri, però in realtà è importante che ci sia questa piccola scintilla nel nostro rapporto. 그때 스파크 일어날 때 하나님이 깨닫게 하시는 은혜와 깨달음과 여러 가지 감사하면요. 여러분 그 하루, 그 한 주를, 한 달을 살게 만들어요. Ed è quella scintilla che poi cercherà e mi permetterà di vivere al meglio quella settimana. 이런 체험이 없이 신앙생활을 한다. 그럼 저는 저가 만약에 그랬다. 그럼 저는 교회 못 다녀요. E se io dovessi andare in chiesa semplicemente per queste piccole scintille, probabilmente non riuscirei ad andarci. 아무 증거도 없고 아무 일도 안 일어나는데 불신자나 똑같은데 뭐하러 갑니까? Ovvero, se la mia vita è uguale, e allora per quale motivo dovrei andare in chiesa? 여러분, 나를 불쌍히 여기셔서 하나님께 이런 마음이 우리가 사실 이게 우리 상태거든요. E quindi anche il nostro stato è un nostro stato in cui dobbiamo chiedere di avere pietà per noi al Signore. 누가 나를 불쌍히 여길 수 있습니까? Ovvero, chi è che può avere pietà di noi?
뭐 잠깐 도와주는 건 할 수 있죠. e probabilmente qualcuno ci potrà aiutare. 근본 문제 해결, 이 근본 문제 해결하기 위한 이 불쌍한 나를 누가 해결해 주냐고요. Però chi è che può risolvere i nostri problemi fondamentali? 근본 문제가 뭡니까? E qual è il problema 이 fondamentale? 땅에 원죄 갖고 태어나서 살다가 È il fatto che io sono cresciuta e sono nata con il peccato originale, 성공해 보려고 공부하고 돈 벌고 일하고 그러다가 il fatto di aver studiato e aver sforzato per poter diventare semplicemente una persona di successo, 휴식도 취해야 되니까 여행도 가고 싶고 이것도 하고 싶은데 돈은 없고 però voglio anche avere un riposo, delle vacanze, però non ho soldi. 그럼 갑자기 그것 때문에 스트레스가 생기고 Allora io sono stressato per questa cosa, 그래서 은행 가서 빚을 내서 또 여행을 가요. allora ho dei debiti e pur di avere dei debiti io decido di andare in vacanza. 가서는 잠시 좋지만 그러면 그 좋은 게 영원히 갑니까? Allora ottengo questa piccola pace temporanea, però che non è eterna. 그렇게 살다가 스트레스성 질병과 이 정신과 마음의 병을 가진 사람은 나중에 육신에도 병이 오거든요. E queste persone che ottengono questo tipo di problema dal punto di vista psicologico poi ottengono anche dei problemi fisici. 그때 병원 가요. E in quel momento decidono di andare in ospedale. 그럼 이제 암이다 뭐다 이렇게 나오는 거죠. E allora quelle persone poi dicono che hanno il cancro 그러다가 죽어요. e poi muoiono. 죽는데 죽고 난 이후가 또 있잖아요. E dopo la morte c'è un altro problema, 지옥을 갈 거냐, 천국을 갈 거냐, 이거는 내 선택이 아니에요. ovvero c'è il giudizio che io vada o in paradiso o in inferno, ma quello non sta a me. 하나님이 정하신 법대로 되는 거예요. Ovvero va come dice la giustizia del Signore. 구원받은 자는 지옥 가고 싶어도 못 가고 Ovvero le persone che sono fedeli, anche se vogliono, non riescono ad andare all'inferno. 엄청 착하게 살고 너무나 많은 사람들을 도와주고 선행을 베풀어도 구원을 못 받았으면 천국을 못 가는 거예요. E anche se fanno tanti atti benevoli, coloro che sono infedeli non riescono ad andare in paradiso. 너무나 이 사실이 극명한데도 불구하고 사람들이 굳이 안 믿으려고 하는 거예요. E però nonostante ciò queste persone non vogliono cercare di ottenere questo tipo di salvezza. 솔직히 지옥 가기 전에 이 땅에서 지옥같이 살고 있다니까요. Perché è come se loro vivessero nell'inferno già adesso su questa terra. 지옥 가기도 전에 지옥 같은 맛을 보고 살았는데 또 그게 한번 끊어지는 게 아니라 영원하다. 100년이 아니라 영원하다. 여러분 상상만 해도 끔찍하지 않아요? Quindi queste persone pensano che in realtà l'inferno abbia fine semplicemente su questa terra, però poi li aspetta anche un altro tipo di inferno che è appunto l'inferno vero e proprio. 우리 예수님이 이 땅에 오신 정확한 이유, Il motivo per cui Gesù è venuto su questa terra 우리를 살리려고. è per salvare noi. 무엇으로부터 왜? E con quale metodo e perché? 사단의 손에서, E dalle mani di Satana, 죽음에서, 저주에서, 재앙에서 건져내시려고 예수님이 오신 거예요. ovvero Gesù è venuto su questa terra per poterci salvare salvare dalle maledizioni e dalle cose di Satana. 이게 기초예요. E queste sono le basi. 일단 구원부터 받아야 돼요. E per far questo dobbiamo ottenere prima di tutto la salvezza. 근데 구원받고 나면 인생이 바뀐다, 육신적으로 그렇게 생각하는 사람들이 또 의외로 많아요. Però poi ci sono tante persone che pensano che solamente attraverso la salvezza riescono ad ottenere delle risoluzioni. 특히 저기 난민 지역에 가면은 예수 믿으면 뭐가 바뀌어가지고 갑자기 뭐 인생이 바뀌는 줄 알고 믿는 사람들이 의외로 많아요. E in particolare, per esempio, i rifugiati spesso pensano che credendo semplicemente nel Signore la loro vita cambia ad un certo punto. 예수를 믿어서 갑자기 부자가 되고 갑자기 성공을 하는 게 아니고 Quindi non è che noi otteniamo il successo o diventiamo ricchi così all'improvviso, 예수를 믿으면 구원을 받는 거예요. ma attraverso Gesù quello che noi otteniamo è semplicemente la salvezza. 이제 구원받은 자가 예수님이 누군지를 알고 하나님과 소통하고 기도하고 신앙생활을 하면 이 땅에서 나에게 임한 저주와 재앙들이 조금씩 무너져 가는 거예요. 사실 믿는 순간 무너지는데 내가 체질이 안 바뀌니까 계속 나한테 남아 있어서 조금씩 바뀌는 걸로 보이는 거예요. E attraverso questa salvezza quello che cambia cambia la nostra identità, ovvero noi è come se avessimo delle mura e queste mura continuano sempre di più a crollare. 근데 생각들이 조금씩 하나님을 믿는 거죠. 그러면은 이 무너져야 될 재앙이 1년 만에 무너져야 될 재앙이 10년, 20년 뒤에 무너진다고 칩시다.
E quindi è come se noi, per esempio, se noi adesso in questo istante, queste mura crollano in questo istante, se noi otteniamo la salvezza tra 10 anni, crolleranno tra 10 anni. 그러면 10년, 20년 뒤에 무너져야 될 그 재앙이 무너질 건데 아직 안 무너지고 진을 치고 있기 때문에 다른 것들이 또 영향을 받아요, 이 나쁜 것에. E quindi queste mura in realtà non crollano, ma continuano sempre di più ad accomodarsi ed a influenzare altre cose. 그러니 사람들 생각이 예수 믿었는데도 안 바뀌네? 왜 인생이 계속 고달프지? 자기는 하나도 안 바꾸면서 하나님이 갑자기 바꿔줄 거라 믿으니까 그런 이상한 질문을 하는 거예요. E ci sono quindi persone che chiedono appunto al Signore come mai la loro identità non riesca a cambiare nonostante loro abbiano ottenuto queste salvezze, probabilmente perché non riescono ancora a far crollare appunto queste mura. 42절에 예수께서 그에게 이르시되 보라 내 믿음이 너를 구원하였느니라 이러셨어요. E se vediamo nel 42esimo verso c'è scritto la tua fede ti ha quindi salvato. 단순히 예수 믿고 하나님 자녀됐다 이 말이 아니에요. Ovvero non significa che sei diventato semplicemente figlio di Dio, 너 살았어 이 말이에요. ma significa che lui è riuscito a vivere, 너 지옥 가는 데서부터 해방돼서 살았어. ovvero ti ha salvato dall'inferno e adesso puoi vivere. 너 계속 재앙과 질병 가운데 살아야 되는데 거기에서 너 살아났어. Ovvero tu dovevi vivere nella maledizione, ma sei riuscito a essere salvato da quella maledizione. 정말로 너는 이제 살게 됐어 이 말이에요. Quindi significa che tu puoi vivere, 우리는 살게 됐다고요. quindi noi possiamo vivere 그래서 특별한 은혜를 받은 거예요. e abbiamo ottenuto questa grazia speciale. 여기에 감사하고 경배하고 찬양하는 거예요. E dobbiamo glorificare e ringraziare il Signore per questa cosa. 하나님이 보여야 뭐 어떻게 뭐 선물도 해드리고 하죠. 어떻게 할 수 있어요? E dobbiamo cercare di fare, per esempio, come se facessimo dei regali, come se facessimo delle persone che riusciamo a vedere. 그래서 유일한 방법이 예배 드리는 거예요. E il modo per far questo è quindi rendergli e fare sermone. 예배 드릴 때 감사하고 찬양하고 예물 드리고 기뻐하고 축복받고 이게 예배예요. Ovvero fare il sermone significa lodare, seguire il sermone e la sua parola e fare delle offerte. 오늘 우리 예수님이 우리에게 말씀하십니다. E oggi Gesù ci dice: 너에게 무엇을 하여 주기를 원하느냐? che cosa vuoi che io ti faccia? 여러분에게 예수님 뭐 해줬으면 좋겠어요? Che cosa volete voi che Gesù vi faccia? 부자 되고 싶으세요? Se volete diventare ricchi, 성공하고 싶으세요? se volete ottenere successo, 그러면 그거라도 얘기하세요. allora almeno chiedete anche queste cose 진심으로 얘기해 보세요. e provate a chiederlo con sincerità. 근데 나는 그것을 구했는데 하나님은 또 풍성하게 다른 것도 주세요. Se io ho chiesto questo, però il Signore probabilmente poi mi darà delle risposte da un altro punto di vista. 그리고 나를 계속 고쳐주세요. E chiediamo appunto al Signore di recuperarci. 그러면 우리는 새 사람이 돼요. E allora in quel caso noi riotteneremo una nuova personalità. 날마다 새 사람이 될 수 있어요. E ogni giorno possiamo diventare delle persone nuove. 예수 생명이 있기 때문에 꿈틀꿈틀해요. E questo perché Gesù è in noi e la sua vita è in noi. 그래서 여러분들이 그런 여러분 자신을 아셔야 돼요. Quindi voi stessi dovete conoscere voi stessi, 나는 살았구나. ovvero io sono vivo, 살아있으니까 생동감 있게 사는 게 정상이죠. ovvero siccome sono vivo è normale che io debba fare degli atti viventi. 살았는데 죽은 자 같은 생각을 한다? 영이 죽은 상태가 되는 거예요. E se io sono vivo ma continuo a pensare alle cose in realtà morte, quelle cose in realtà non sono da cose viventi. 영이 죽은 상태가 되면 불신자들하고 똑같이 살게 돼요. E se la mia anima è morta, allora è uguale a delle persone che sono infedeli. 근데 그 불신자 중에서도 원래 내가 구원받지 않았을 때 살았던 내 삶 있죠. E quindi poi ci sono anche dei momenti in cui io vivo come se fossi dell'infedele. 구원을 받았는데 그런 저주와 재앙이 있었던 그 상태로 사는 거예요. Ed è come se io vivessi come se io non vivo ancora all'interno delle sue maledizioni. 너무 웃기잖아요. 그렇게 살면. Ed fa ridere vivere in questo modo. 오페라 하고 나면 무대복 다 바꿔 입어야죠. 평상복으로. 근데 계속 그거 입고 돌아다닌다? E se io faccio per esempio un'opera e ho un costume, allora devo togliermi questo costume e farebbe ridere andare in giro con questo costume nonostante lo spettacolo sia finito. 우리는 예수 그리스도로 옷을 입었다고 말씀했습니다. E ci dice appunto che noi siamo stati vestiti dal vestito di Gesù.
그래서 정말 구원받아서 바뀐 여러분을 여러분 믿음으로 발견하시면 돼요. E dobbiamo cercare di incontrare noi vestiti come se fossimo Gesù. 그러면 지혜와 명철이 한이 없으신 주님의 은혜가 임하게 됩니다. E allora la grande grazia appunto del Signore regnerà su di noi. 이번 한 주간에 하나님 앞에 나를 보이는 하나님 앞에 내 속 사람을 소통시키는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. E vi benedico nel nome di Gesù Cristo affinché voi possiate chiedere le cose più minime anche al Signore. 기도하겠습니다. Preghiamo. 아버지 하나님 감사합니다. Signore, ti ringraziamo. 오늘 이 맹인과 같이 우리 주님 앞에 간절하고 진실된 마음이 있도록 우리를 축복하여 주시옵소서. E Signore, abbi pietà e dacci anche la stessa benedizione che ha ottenuto questo cieco vagabondo. 우리의 교만함을 용서하여 주시옵시고 E abbi pietà anche della nostra vanità. 정말 하나님 앞에 불순종하는 이 모든 악한 생각들을 하나님 말씀으로 변화받도록 인도하여 주시옵소서. E fai in modo che noi possiamo ottenere un cambiamento anche all'interno della nostra personalità. 감사드리며 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Ti ringraziamo e abbiamo pregato nel nome di Gesù Cristo. 아멘.